era in un quartiere della città luce dove fa sempre buio dove non c'è mai aria e inverno come state lì fa sempre inverno lei era sulle scale e lui accanto a lei e lei accanto a lui era notte c'era odore di zolfo perché nel pomeriggio avevano ucciso le cimici e lei diceva a lui fa buio qui non c'è aria e inverno come state fa sempre inverno qui il sole del buon dio non brilla qui da noi ha fin troppo da fare nei quartieri dei ricchi streggimi fra le braccia baciami baciami a lungo baciami più tardi sarà troppo tardi la nostra vita è ora qui si crepa di tutto dal caldo e poi dal freddo si gela si soffoca non c'è aria se tu smettessi di baciarmi credo che ne morrei soffocato ai quindici anni o quindici anni in due ne abbiamo trenta a trent'anni non sei più ragazzi siamo pure in età di lavorare abbiamo pure il diritto di baciarci più tardi sarà troppo tardi la nostra vita è ora baciami